Salute! Vi ricordate? Avevo sollevato l'amicia come una piuva mia, me l'ha ricordato. Amicia! Amicia! La faccia volare? La metto qua? La faccia volare? La faccia volare? Amicia, la faccia volare, ecco di qua. La faccia volare? Amicia, la faccia volare? Amicia, la faccia volare? Così mette la ciambella per terra? La faccia volare? Vieni, mi fa le fruse. Lasciate, bimbo. Lefati! Ah, tu là! Ah, tu là! Allora, mamma, mi fa più le fruse. Guarda, dai. Allora, scartano, io la vado. Ecco, ecco che gli fa le fruse. Allora, papà, va bene, la faccia la fruse. Allora, tu là? Sì. Ma ti cacca in faccia. Allora, se la messa così per terra, voleva che la grattavi sulla faccia. Lasciate, lasciate. No, no. Guarda, adesso giro giù, giù, la bocca gli esce lo zucchero. Lasciate, lasciate. È tutto, è tutto. Lasciate, lasciate. No, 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 no. No, lo è più. Veno. Veno. Veno, veno, veno. Veno. Ah, no. Stuprano. Moro. Non E**bam, non è come il... Dai, madre. Ma se ti ricordi l'altro giorno c'era il gigolo in soltanto. No, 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 no. Ok, schiacciato. Ti ricordi il gigolo? Hai fatto la foto, papà? Sì, ma però non mi hai fatto fare il mio giolo. Bella, bella. Seduta. Seduta, amiccia. Seduta, amiccia. Hello? Lascialo vivi. Aspetta. Dai, andiamo. Andiamo a scuola, tutti. Dai, tutti a scuola. Tutti a scuola. Pan? Adio, adio, adio. Adio, adio, adio.